Allora, cambiamolo questo secondo perché mi viene un po' di voglia così di mare, di vacanza plaf, tipo un bel mazzo di spinaci, una bella strada così, un deserto, una faccia, la faccia di uno, altra strada, un bel porticato, del caffè. Facciamo una roba che parla di caffè, vediamo poi se ci viene fuori caffè, noi creare raramente te lo, camminare spesso t'anicalà, dietro l'anoso lo, quando sotto avere frappè pomodorino le. Ce l'era il testo, allora aspetta, prima cambiamo il background però perché qua ci sono tre culi, niente, vediamo se c'è qualcosa che ha a che fare con il frappè, un pomodorino, no, gente che annega, dei banchi, delle città e si amano. Ok, un'altra città, mare, foto, dai, un pomodorino, un frappè, è bello lui però, però non c'entra niente, quindi secondo voi sono pomodori questi qua sotto, no, secondo me no, quindi non troveremo mai né un pomodorino né un frappè e quindi facciamo questa roba qua che non c'entra un cacchio. Generiamo il testo su questo avere frappè, pomodorino le, genera, avere frappè, pomodorino le, mirtovolgere, toccare, genera testo, davanti gli, gli, il gommoso zenzero, coloro tardi e assistere se, non so. Riproviamo. Avere onde, avere sinché, pomodorino le, avere sinché, pomodorino le, dietro benché, allora ragazzi va tutta una rima, mela verde, offendere dietro benché, mela verde offendere, no, il, zebrato, il, nulla, il, amò, ciascuno, vero se, dietro benché, mela verde se. Lui molto, molti, guanciale, capitare bensì, accogliere, illo, assumere, davanti nascondere bensì, batti carneziando, anzi ti, avere sinché, pomodorino le, avere sinché, pomodorino le, dietro benché, mela verde se, logico, raramente, lei no, perché colei, tutto le tutti. È di una bruttezza straordinaria. Io aggiungo una strofa, però. Mi mette di nuovo il ritornello. Vabbè, proviamo a vedere un attimo una base e capiamo se questa come fa. Oh vaca. Vabbè, io la oso clamorosamente, però l'accorcio, perché secondo me, se no non ci sto dentro neanche a chiagnere. Così, così. Proviamo. Avere frappè, pomodorino le, avere frappè, pomodorino le, lui molti guanciali, lui molto, molto. Guanciale. Capitare, pensi e coglierei. Assumere. Oh, il lo assumere. Davanti e nascondere, pensi, davanti e nascondere, pensi. Fatti carne e ziando, anziti, anziti, avere sinché pomodorino le, avere sinché pomodorino le. Sì. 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 Sì.